Viva la figa, l'arcobaleno, il buco del culo e il cielo sereno. Dio porco, Dio boia, sono sempre, diva te, diva figa, l'arcobaleno, il buco del culo e il cielo sereno, puttana madonna, Dio boia, così da imparare a fare il talento cero, che papà, me l'ho sbatto una papà. Viva lì, dì.